Il primo gennaio del 1900 A noi il destino non ce lo possiamo scegliere come fanno loro Anche sarai nostro ospite e dovrai rassegnarti la bellezza Che cosa vuoi? Positis di me Il tuo futuro è nel mondo, non tra queste ora Tu crei solo disordine Nessuno mi vuole bene quanto a te Basta! Si dice che il desiderio è il prodotto della volontà Ma in realtà è il vero contrario Quante volte mi sono innamorata Tutte le volte che è stato necessario Loro avevano Dio Io volevo la vita Non sono io la tua nemica La tua nemica sta qua dentro Mi è finito il tempo della spensieratezza Andate bene a casa, faccio un cino Io lo faccio che tu la volga È vero Ho sempre rubato la mia parte di gioia A tutto E a tutti Parola protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetto, trascino, pensiero, profondo, parola, protetto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti